Musica Quindi uomo adidas, per giocare a calcio non basta la tecnica, ci vuole la testa, il fisico è uno sport unico, anche se molti lo criticano, ma secondo me è uno sport bello di tutti Raga, ci conosciamo da quando siamo piccoli, poi abitando in un paese piccolo come Assago, ci conosciamo tutti Sono talmente emozionato che non riesco ad aprire la scatola, raga ma che belle sono No raga, ci sono io Essere di fianco a dei campioni come Bale è veramente un sogno No, ma cos'è sta cosa? No, ci sono anch'io C'è Mara che esulta C'è scritto West Assago, che è la mia squadra, la mia squadra del cuore First Never Follows